Vai. E allora, possiamo andare. Allora, innanzitutto saluto e ringrazio nuovamente tutti coloro che sono qui e che ci seguono con affettuosa premura. E sono, per iniziare, a presentarvi l'ospite d'eccezione che abbiamo oggi. Parlo di un ospite d'eccezione perché è qui per sottolineare il carattere internazionale del nostro centro di studi sul mito. Si tratta della dottoressa Cristina Coriasso Martín Posadigno, che vive a Madrid e che ci ha raggiunto proprio per tenere questa conferenza. La dottoressa Cristina Coriasso, abbreviò perché sarebbe troppo lungo il cognome, è laureata in filologia italiana, ha conseguito un dottorato europeo di ricerca su questa stessa materia con una tesi su leopardi, per l'esattezza se non ricordo la natura in leopardi, giusto? Leopardi la natura, va bene, al contrario, che è in corso di pubblicazione. Ha collaborato lungamente alla cattedra sempre di filologia italiana dell'Università Complutense di Madrid, per la quale ha tenuto vari seminari e fa parte anche del gruppo di ricerca ACI, chiamiamolo così, sul mito, ed è questo ci arriviamo dopo. No, volevo dire che ha dei legami che non conosco bene quali siano, ma sicuramente le ha, con la rivista internazionale online di mito critica Amaltea. Amaltea, scusate, oggi ho qualche vuoto di memoria. Amaltea. La dottoressa Coriasso ha tradotto Luigi Paireson, o Paireson, perché pare che questa sia la pronuncia esatta, trattandosi di un nostro famoso filosofo di nascita valdostano, che si è occupato, tra le varie cose, anche di mito, ed è naturalmente sotto questo aspetto che la nostra gentile ospite ci intratterrà. Lei ha tradotto un'opera, in particolare in spagnolo, un'opera di Luigi Paireson, il titolo? La teoria della formatività, l'estetica di Paireson. Sull'estetica di Paireson. E quindi, vero, la conferenza di questa sera verterà su questo argomento. Non voglio più soffocarvi con le chiacchiere, chiedo scusa alla nostra ospite se ho dimenticato qualcosa di importante, ma potrà aggiungerlo lei stessa e le do senz'altro la parola. Grazie per questa presentazione così generosa. Ho tradotto la teoria della formatività con l'aiuto della mia direttrice e dentro di un progetto di estetica, e quindi non è soltanto mio il merito. E voglio ringraziarvi per l'accoglienza. Sono molto contenta di ritornare in Sicilia, dove sono stata 10 anni fa, e questo lavoro, il presente lavoro, è soltanto l'inizio di una ricerca che richiederebbe letture molto più approfondite e che in questo primo approccio all'idea di mito nell'ampia e svariata produzione filosofica di Paireson deve necessariamente restare per il momento allo stato di note e appunti, e in nessun modo esaustivi, che voglio presentarvi qui affinché alcune di queste idee teoriche ci possano servire per il nostro concreto studio dei processi di mitizzazione nel mondo contemporaneo e della loro manifestazione nell'arte e nella letteratura. L'itinerario di Paireson, scusate la mia pronuncia, è filosofo valdostano, nato nel 1918, percorre diverse discipline. Parte dall'esistenzialismo, che studia in Germania con Karl Jaspers e che integra in un personalismo ontologico. Come critico realizza un'importante interpretazione dell'idealismo tedesco, con le sue opere su Fichte e Schelling, ma anche sull'estetica di Kant e di Schiller.
realizza una teoria estetica originale che espone sistematicamente in Teoria della formatività del 1954 e d'altra parte, nella confluenza di tutte queste vie, che conservano una coerenza fra di loro, sviluppa una teoria dell'interpretazione che sbocca nella sua Filosofia della libertà del 1989. Postuma viene pubblicata la sua Ontologia della libertà nel 1995. Personalismo, critica filosofica, estetica, teoria dell'interpretazione o ermeneutica e ontologia della libertà sono i vari aspetti dai quali si può penetrare nel pensiero di Parison. Aspetti che conformano un unico universo dove il mito occupa un posto di rilievo. Diciamo subito che la nostra ricerca si limiterà per un verso alla sola idea di mito e per l'altro allo studio di quest'idea attraverso due delle molteplici dimensioni tra di loro connesse dell'opera parisoniana. Da una parte quella dell'ermeneutica, che Parison presenta nel suo libro Verità e Interpretazione del 1971, e quella dell'estetica, esposta in modo sistematico nella teoria della formatività. Il primo di questi, il Verità e Interpretazione, si è detto che funziona come ponte nel passaggio dall'ermeneutica all'ontologia della libertà. L'ha detto Maria Rita Scarcella in un suo importante articolo accogliendo il giudizio di Tilly. In questo libro, Verità e Interpretazione, Luigi Parison propone un'idea di verità ermeneutica, che l'autore chiama rivelativa, e che mette in uno stretto rapporto, come si dirà più sotto, con la nozione di mito. Si tratta di una concezione della verità che supera la concezione fondativa, metafisica ed oggettiva di essa che la storia della filosofia occidentale, nella sua ultima deriva, ha visto declinare. Questa crisi dell'idea di verità, sulla quale hanno meditato Nietzsche e Heidegger, ha aperto la porta, secondo Parison, alla strumentalizzazione della ragione in due sensi. Da una parte, nella tecnificazione della ragione, la sua trasformazione nella tecnica o tecnologia, e dall'altra l'ideologizzazione della ragione, con la priorizzazione della prassi sulla teoria e la sua trasformazione in ideologia, in modo tale che in entrambi i casi il pensiero perde la sua genuina pretesa di verità dal momento che si strumentalizza, trasformandosi così in mezzo per fini utilitaristici e o ideologici. Un avvicinamento alla teoria della formatività, cioè all'estetica di Parison, ci compete ugualmente, giacché si può stabilire un fecondo rapporto fra il processo di formazione dell'opera d'arte nelle sue manifestazioni plastiche, musicali e discorsive e d'altra parte il mito. In questo libro, nella teoria della formatività, nel quale d'altra parte poco si allude al mito esplicitamente, ma vedremo più avanti dove e come il mito viene considerato, si studia il processo di formazione dell'opera d'arte come formatività, cioè come un processo dinamico dalla forma formante alla forma formata. Tale processo parte dallo spunto, un punto di partenza o motivo che è impregnato dalla forma che soltanto dopo sarà completata dall'artista. L'artista realizza una serie di tentativi che si sottopongono e si servono ad un tempo delle esigenze di una materia che non è passiva, ma parte integrante del processo e penetra in un avventuroso esercizio, fiducioso ma per niente sicuro del proprio successo, che se riesce nel suo obiettivo fa l'opera
allo stesso tempo che inventa il modo di farlo. Ed è qui il quid della teoria della formatività, il fatto che l'artista, inventando così la regola, inventa così la regola che forma l'opera nello stesso atto che la forma. In quanto che materia già formata, motivo che sollecita lo slancio di formazione di nuove opere, che l'artista accoglie come proprio, il mito può essere spunto, motivo d'avvio di una nuova formazione. D'altra parte, il processo di formazione dell'opera d'arte è correlativo a quello dell'interpretazione, giacché ogni opera d'arte richiama la sua interpretazione, la sua esecuzione, la sua lettura, che non è possibile senza la riattivazione del processo dinamico che ha inventato la sua regola, il suo modo di farla, nello stesso atto con cui la faceva, in modo che l'opera esige di essere eseguita d'accordo con la propria regola allo stesso tempo che si offre a infinite interpretazioni che nella loro molteplicità rivelano la sua unicità. Entro il quadro di questa interessante teoria della formatività, il mito, come abbiamo appena detto, si presenta come un aspetto susumibile all'importante concetto di spunto. Il mito, come più in generale lo spunto, è germe dal quale si sviluppa organicamente l'opera, un nucleo allo stesso tempo compiuto e incompiuto, per cui, secondo Parison, nell'abbozzo e nell'appunto c'è in certo modo l'opera, in fase germinale, bisognosa del suo dispiegarsi ma completa nei suoi tratti essenziali. Parison allude nel suo uso del termine mito al senso nel quale Varese lo utilizza nei suoi scritti poetici, raccolti nella letteratura nordamericana ad altri saggi del 1946. Ma prima di affrontare la nostra materia, volevo ricordare che Parison è stato un maestro di alcuni tra i più grandi pensatori italiani dell'attualità e, d'accordo con il nostro comune interesse, il mito, uno dei più grandi teorizzatori del passo dalla modernità alla postmodernità nei confronti del mito. Tra i suoi discepoli, lasciando da parte il più vicino a lui, Sergio Gibone, Umberto Eco e Gianni Vattimo, che lo hanno riconosciuto come maestro, rappresentano una prova fondamentale e di fama internazionale della portata della sua influenza nella filosofia odierna. Con l'obiettivo di contestualizzare la questione, mi sono servita del libro di Anna Clara Bova col titolo Del mito e della poesia, demitizzazione e ritorno del mito, del 2007, completamente della sintesi che l'autrice realizza sulla posizione di Vattimo nei confronti del mito e della modernità quando analizza concretamente un articolo di Vattimo del 1985 col titolo Il mito e il destino della secolarizzazione, pubblicato in Rivista di Estetica. Adesso farò un relativamente breve discorso su Vattimo con il fine di contestualizzare il problema che dovremo affrontare. Manca, come afferma Vattimo nella filosofia contemporanea, una soddisfacente teoria del mito relativa alla sua essenza e ai suoi rapporti alle altre forme di coscienza. Al tempo stesso che circola nella nostra cultura un'idea di mito genericamente intesa come una forma di pensiero opposto al pensiero analitico e dimostrativo della scienza. Secondo quest'idea, che si accetta comunemente, il mito punta a un pensiero narrativo e fantastico che implica le emozioni e che non ha nessuna o scarse pretese di oggettività. Sarebbe un pensiero questo che avrebbe a che vedere con la religione e l'arte, il rito e la magia, mentre la scienza sarebbe nata in opposizione a questo tipo di pensiero come demitizzazione e disincanto del mondo. È presente nella nostra cultura l'idea, propria della moderna teoria del mito, che quest'ultimo costituisce una forma di sapere primitivo, che precede al sapere scientifico e corrisponde a uno stadio ancora infantile della storia della mente umana.
Secondo Vattimo, questa vaga nozione di mito è un residuo che sopravvive ancora dopo la crisi tanto della metafisica evolutiva della storia come dell'ideale della razionalità scientifica, che ha caratterizzato l'epoca moderna. Crisi che non si è risolta ancora con l'apparire di una nuova filosofia della storia. Nel mondo contemporaneo, sempre secondo Vattimo, il riferimento al mito è segnato dalla confusione e dalla contraddizione, giacché da una parte si conserva l'idea che appartiene all'interpretazione evolutiva della storia del carattere primitivo anteriore al sapere scientifico del pensiero mitico. Dall'altra parte, tale idea viene negata precisamente per la crisi di quella concezione evolutiva della storia. Le forme nelle quali si presenterebbe il ricorso al mito in questo articolo di Vattimo sarebbero tre: l'arcaismo, dentro del quale include lo strutturalismo antropologico, il relativismo culturale e il razionalismo moderato, dentro del quale include Vattimo la psicoanalisi o l'analisi delle mitologie dei mass media o la moderna storiografia. Tutte queste forme, che adesso non possiamo vedere in modo particolare, sono, secondo Vattimo, incapaci di risolvere il problema di filosofia della storia che sottostà a ogni concezione del mito. Hanno rifiutato l'idea evolutiva della storia senza proporne una nuova. Vattimo polemizza con l'ambiguità teorica di tutte queste orientazioni culturali, accusandole di rimanere, senza saperlo, coinvolte ancora nella metafisica tradizionale, giacché fanno riferimento al mito come ad una forma di sapere, o autentica o immediata o narrativa, che in ogni modo si oppone all'idea di progresso, di evoluzione e all'universalismo della scienza, senza chiarire invece dove si situano esse stesse come posizioni teoriche. Infine, ecco la sintesi delle obiezioni di Vattimo ai tre modi: arcaismo, relativismo culturale e razionalismo moderato, nei quali l'età contemporanea fa uso del mito. Cito dall'articolo: l'arcaismo vuole tornare alle origini e al sapere mitico senza domandarsi che cosa sia il periodo intermedio che ci separa da quel momento iniziale. Il relativismo culturale parla di universi culturali separati e autonomi, ma non dice a quale di questi universi appartiene la teoria relativistica stessa. La razionalità limitata non ha una teoria esplicita circa la possibilità di distinguere davvero campi riservati al sapere mitico e campi in cui vale la razionalità scientifica. Fine della citazione. Questi approcci sono sintomatici, secondo Vattimo, della crisi della visione evolutiva e unitaria della storia, intesa come espansione graduale della razionalità e della verità della scienza e pertanto come sviluppo fatale del processo di demitizzazione, ma nel suo approdare alle regioni del mito non arrivano a portare fino alle ultime conseguenze questa crisi, cioè non arrivano a mettere in discussione e quindi, tra parentesi, gli stessi presupposti dello storicismo. Questi presupposti sono l'assolutezza del soggetto della conoscenza e l'oggettività della conoscenza e della verità. Il processo di demitizzazione del mondo moderno si deve, secondo Vattimo, contestualizzare e relativizzare. Soltanto così lo storicismo classico e i suoi presupposti si supereranno. E il pensiero ermeneutico che prevede la storicizzazione del soggetto della conoscenza ed un'idea di verità diversa che non coincide con la verità oggettiva, dimostrativa e demistificatoria, metafisica in senso heideggeriano, quello che apre una nuova via per la filosofia. Una filosofia della storia alternativa allo storicismo presuppone, secondo Vattimo, la sostituzione dell'idea di demitizzazione appartenente alla modernità con quella di demitizzazione della demitizzazione. È un po'
già che è risultata falsa la convinzione che la storia è un percorso progressivo verso la liberazione definitiva da parte della ragione delle forme mitiche, e la demitizzazione si è mostrata essa stessa come un mito. Ma demitizzare la demitizzazione non significa restaurare i diritti del mito, ma considerare di nuovo la natura della verità. Infine, una teoria compiutamente elaborata del significato della presenza del mito e d'accordo con la nostra ricerca del significato dei fenomeni di rimitizzazione della cultura contemporanea non può concepire questa presenza né solo in termini reazionari, come ritorno al pensiero tradizionale, né come forma di opposizione alla modernizzazione, perché al contrario rappresenta l'ultimo risultato di quel processo di modernizzazione. Ecco i brani con i quali finisce l'articolo di Vanni. Quando anche la demitizzazione è svelata come mito, il mito recupera legittimità, ma solo nel quadro di una generale esperienza indebolita della verità. La presenza del mito nella nostra cultura attuale non esprime un movimento di alternativa o di opposizione alla modernizzazione, ne è invece un esito conseguente, il punto d'arrivo. Il momento della demitizzazione, anzi, si può considerare il vero e proprio momento di passaggio dal moderno al postmoderno. Questo passaggio avviene in Nietzsche, nella sua forma filosofica più esplicita. Dopo di lui, dopo la demitizzazione radicale, l'esperienza della verità non può semplicemente più essere la stessa di prima. Non c'è più evidenza apodittica, quella in cui i pensatori dell'epoca della metafisica cercavano un fundamento, un assolutum inconfuso. Il soggetto postmoderno, se guarda dentro di sé alla ricerca di una certezza prima, non trova la sicurezza del cogito cartesiano, ma le intermittenze del cuore prustiane, i racconti dei media, le mitologie evidenziate dalla psicoanalisi. È questa esperienza moderna, o anzi postmoderna, ciò che il ritorno del mito nella nostra cultura e nel nostro linguaggio cerca di catturare, e non certo una rinascita del mito come sapere non inquinato dalla modernizzazione e dalla razionalizzazione. Solo in questo senso il ritorno del mito, se nella misura in cui si dà, sembra indicare verso un superamento dell'opposizione tra razionalismo e irrazionalismo. Un superamento che però riapre il problema di una rinnovata considerazione filosofica della storia. Ho fatto questo schemino per indicare un po' in modo sintetico il pensiero di Vattimo in questo concreto articolo. Dal mito verso la demitizzazione, in queste forme di uso del mito nella contemporaneità, e questa tendenza di ritorno al mito che arriva alla considerazione dentro questo quadro della verità come verità debole, al concetto, all'idea di postmodernità della quale, come sappiamo, Vattimo è uno di quelli che prima hanno parlato. Vattimo poi, seguendo così la scia di Heidegger e di Gadamer, farà la proposta in Poesia e Ontologia nel 1985 di una concezione ontologica della poesia come evento e linguaggio dell'essere irriducibile all'ente e alla forma di conoscenza strumentale, ontica, metafisica che all'ente si riferisce. Ma a noi non interessa questo, interessava fare questo discorso per la lettura di questo paradigmatico articolo di Vattimo sul mito, perché ci è sembrata utile come punto di partenza per stabilire i termini della questione, con il fine di penetrare adesso nel pensiero di Patterson, per confrontarlo con le idee che abbiamo trovato. Ritorno del mito nella cultura odierna, demitizzazione della demitizzazione, pensiero debole, postmodernità. La prima cosa che mi viene in mente di dire è che l'idea di verità ermeneutica che afferma Patterson e che pone in stretta relazione con la sua concezione di mito non è da questi considerata come debole. La verità, secondo Patterson,
è allo stesso tempo universale e storica. Possiede questi due aspetti inseparabili. Una verità rivelativa perché rivela la verità e espressiva perché lo fa sempre da una prospettiva storica e personale. Questa verità rivelativa, al contrario della verità debole di Vattimo, ma senza però coincidere con la verità oggettiva e fondativa della storia della filosofia di Nietzsche, non perde la sua pretesa di universalità, anche se riconosce, anzi, ha bisogno del suo carattere personale e storico e molteplice, che è quanto dire espressivo. In Verità e Interpretazione, quasi 15 anni prima della pubblicazione dell'articolo citato di Vattimo, Parison raccoglie diversi saggi, scritti già anni prima, nei quali affronta la questione delle conseguenze dello storicismo, tanto di quello classico come di quello che sbocca in un relativismo filosofico nell'attuale panorama. Vuole affermare in questo libro la necessità della filosofia e dell'idea di verità in un momento, quello della crisi di entrambe, nel quale questa difesa risulta impopolare. La diagnosi di Parison dell'attualità viene sinteticamente espressa nella prefazione. Il nostro momento attuale si caratterizza, cito, perché non si parla che di azione e di ragione. E più precisamente dell'azione senza verità, che è quella del classismo, e della ragione senza verità, che è quella del tecnicismo. E si sa che classismo e tecnicismo sono appunto la caratteristica del mondo odierno, tant'è vero che la soppressione del concetto di verità è stata operata oggi dalla filosofia stessa, la quale non per nulla è giunta a negare se stessa e a teorizzare la propria fine. Fine della citazione. Il riferimento è a Nietzsche e a Heidegger. Soprattutto con quest'ultimo, Parison sostiene un dialogo in queste pagine, prendendo le distanze non solo rispetto ad ogni concezione oggettiva della realtà, alla quale lui oppone l'idea di verità ermeneutica o rivelativa, ma anche allontanandosi, e non in minor grado, da ogni forma di spiritualismo di origine idealistica e di derivazione intimistica. La diagnosi dalla quale parte Parison, che è simile d'altra parte a quella di Vattimo, constata la diffusione nel nostro tempo di uno storicismo generico ma integrale. Superato lo storicismo classico di Hegel, Comte o Marx, per i quali le filosofie anteriori si identificavano con le tappe dello sviluppo dello spirito e quindi con le tappe della verità che loro stesse rappresentavano, lo storicismo integrale nel quale oggi siamo e che costituisce una mentalità degli uomini di cultura, fa un passo ulteriore e definitivo e facendo così nega alla filosofia quel valore di verità cui sembra ambire per la stessa natura del suo pensiero e non le riconosce altro valore che d'essere espressione del proprio tempo. Il metodo storicista comprende la storia della filosofia come una successione delle espressioni delle diverse epoche del pensiero, che dalla propria epoca si demistificano, negando così ogni possibilità di dialogo da un'epoca all'altra e ogni pretesa speculativa di verità, per cui si svolta in modo fatale nel relativismo e nello scetticismo, nella convinzione che ogni pensiero è prodotto e nient'altro che prodotto della storia, cominciando dal proprio. L'idea di interpretazione di Parison sviluppa, partendo dai suoi studi sull'esistenzialismo e dalla propria concezione estetica, gli permetterà a quest'idea di pensare un'idea di verità che, se da una parte reagisce alla verità ontica e oggettiva che la metafisica ha portato alla sua crisi, dall'altra resta però lontano dall'orizzonte dello storicismo integrale. Dal punto di vista di questo storicismo radicale, il pensiero è a un tempo prodotto e coscienza del proprio tempo, incapace di riconoscersi altra funzione che quella di smascherare, di demistificare uno status
quo, senza riconoscere per se stessa la possibilità di rivelare nessuna verità. Introduce Parison una distinzione che permea tutto il libro e che costituisce non soltanto la chiave di volta del suo sistema, ma un dilemma nel quale l'uomo si trova nel mettersi a fare qualsiasi cosa. L'uomo deve scegliere se essere storia o avere storia, se identificarsi con la propria situazione o invece fare di essa un tramite per attingerne il senso, se rinunciare alla verità o fare di essa una rivelazione irripetibile. Cito dalla prefazione di Verità e Interpretazione. Ciò dipende dal modo con cui l'uomo liberamente, e non mi fermo qui a indagare la specialissima natura di questa libertà originaria in cui risiede non solo l'essere dell'uomo, ma lo stesso suo rapporto con l'essere, dal modo dunque con cui l'uomo liberamente prospetta la propria situazione. Egli può prospettarla come collocazione soltanto storica o come collocazione anzitutto metafisica, come semplice confine dell'esistenza o come apertura all'essere, come limitazione inevitabile e fatale o come via di accesso alla verità. Da questa alternativa deriva alla persona la possibilità di ridursi a mero prodotto storico o farsi prospettiva vivente sulla verità, e al pensiero la possibilità di essere una semplice espressione del tempo o una rivelazione personale del vero. Fine della citazione. Parison è conscio che la volontà di negare la verità è almeno così antica come quella di affermarla, e del fatto che il suo intento costituisce il cammino più arduo e difficile, ma l'unico possibile per chi, davanti a questo dilemma, si è già mosso in qualche modo verso la verità, non nel senso di un possesso oggettivo, ma in quanto che originaria scelta di ricercarla. Alla fin fine, che è la filosofia se non è tendenza, amore a sapere? O come dirà Parison in altro luogo, che cos'è la verità se non è quello che possiamo avere solo nel senso che deve ancora essere cercata? Concretamente, nella forma di un paradosso, si afferma che, cito, la verità non si possiede se non nella forma di doverla cercare. L'ontologia della libertà, che si svilupperà negli anni seguenti, è poi presente in un modo germinale e sboccherà finalmente in una concezione del compito della filosofia come riflessione sul mito, come interpretazione seconda di quel primo e immediato contatto con la verità che è il mito, al quale si deve far parlare ed il quale si deve saper ascoltare. L'influenza in questo senso di Schelling, per esempio delle sue lezioni di filosofia dell'arte, che Parison presenta in un suo corso di estetica l'anno 1963, è fondamentale, con la riserva che il nostro filosofo fa una netta distinzione fra mito e mitologia, fra il programma romantico idealista di una mitologia che unisca mito e ragione, che lui non condivide, e il riconoscimento del mito come origine, non come fine, al quale tende il logos e del quale si nutre, senza confondersi con esso in una dialettica sempre aperta. Ma dobbiamo affrontare già gli interstizi di questa distinzione fondamentale fra un pensiero solo espressivo di un'epoca e un pensiero che, oltre ad essere espressivo, è inoltre rivelativo e al suo rapporto con l'idea di mito. Perché in questa distinzione, si accetti o no, si trova anche la chiave per cogliere le differenze in confronto con il pensiero sul mito espresso nel citato articolo di Baltimore. Parison propone due sfere, due tipi di pensiero che hanno rapporto con le due modalità semantiche del simbolo e dell'allegoria, intese come i due modi di relazione dell'esplicito con l'implicito del discorso. Al discorso ontologico tradizionale, afferma Parison, si è sostituita una posizione genericamente storicista
per la quale ogni pensiero è e soltanto è espressione di un'epoca. Qua vediamo a destra il pensiero solo espressivo, a sinistra il pensiero insieme rivelativo e espressivo. Reagisce Parison contro quest'idea, contro l'idea che il pensiero soltanto sia espressione di un'epoca e non riveli mai niente. E pensa che non ogni pensiero si può piegare così facilmente a questo trattamento storicista. C'è un pensiero nella storia della filosofia che esige non solo un trattamento storico, ma anche un dialogo speculativo, giacché non è una pura espressione del tempo, ma una vera e propria formulazione da una concreta prospettiva in una determinata realtà personale della verità. Ed infatti non potrebbe essere altrimenti, giacché l'unica verità possibile è quella che si rivela all'interno di una prospettiva, in una concreta persona che è per se stessa l'unico organo possibile per coglierla. Basta ammettere, per capire questo, che non possiamo uscire da noi stessi per contemplare una verità oggettiva indipendente da ogni prospettiva. Ma che cos'è che conferisce unicità e legittimità a questa verità? Precisamente il fatto che non si può esaurire in nessuna delle sue formulazioni che la manifestano senza confondersi con essa. La verità è dunque unica e intemporale all'interno delle molteplici e storiche formulazioni che se ne danno, ma una tale unicità che non si lascia compromettere dalla moltiplicazione delle prospettive non può essere che un'infinità che tutte le stimola e le alimenta senza lasciarsi esaurire da alcuna di esse e senza privilegiarne nessuna. Il che significa, dice Parison, che nel pensiero rivelativo la verità risiede più come sorgente e origine che come oggetto di scoperta. Come non può essere rivelazione quella che non è personale, non può essere verità quella che non è colta come inesauribile. Fine della citazione. Nel pensiero rivelativo o semantico, come anche viene chiamato, l'esplicito, la parola, come nel mito e nel simbolo, soltanto lascia che si mostri l'implicito senza poter esaurirlo, per il carattere appunto inesauribile e inoggettivabile della verità, che invece questo pensiero lascia irradiare in sé. E quindi, come nel mito e nel simbolo, l'aspetto finito, storico, espressivo della faccia significante non impedisce l'apprensione, non mai del tutto esplicitabile, di un significato che si rivela nella sua unicità attraverso molteplici prospettive. In questo senso, afferma Parison, il pensiero rivelativo sembra possedere i caratteri del mito, poiché la verità non si offre se non all'interno di una prospettiva e non è colta se non come inesauribile. Il discorso che la riguarda ha la duplice caratteristica di essere sempre molteplice e mai del tutto esplicito. Sempre molteplice, cioè personale ed espressivo, mai del tutto esplicito, cioè indiretto e significativo. E non sono questi appunto i caratteri del mito, in cui la vis veri trova nell'espressione della persona l'ambiente più propizio per annunciarsi, e il discorso parla indirettamente del suo assunto, svelandolo per lampi piuttosto che esaurendolo in maniera oggettiva. Fine della citazione. Tutto ciò detto non senza però tralasciare la considerazione e la precisazione che un conto è accettare il fatto che la verità è per propria natura inoggettivabile e inesauribile, e altro conto dedurre da ciò, e la critica viene diretta a Heidegger, che la verità è ineffabile e scaturisce dal mistero, si deposita nella parola, mostra l'incapacità di essa per esplicitarla, per poi ritornare a questa sua originaria solitarietà col nulla. Perché Parison propone non un misticismo dell'ineffabile, come secondo Heidegger,
poesia dell'inesauribile, dove la verità non si fa presente come assenza, ma si offre alla parola, stimolando e permettendo sempre nuove rivelazioni, dotando così la parola di un nuovo spessore. Possiamo considerare adesso la sfera dell'allegoria, a destra. Intesa nel suo senso moderno, come quel pensiero che è espressione e smascheramento del suo tempo, senza presumere di aver raggiunto una verità intemporale. Si tratta del pensiero che nega questo vincolo fra realtà e persona e che concepisce se stesso come espressivo soltanto della propria epoca e incapace di rivelare verità alcuna. Il divorzio tra la rivelazione della verità e l'espressione della persona produce un divario tra il discorso esplicito e l'espressione profonda. La parola dice una cosa ma ne significa un'altra. Per conoscere il vero significato di essa bisogna smascherare la base inconscia che in un modo ingenuo o no in essa si esprime, e cioè la situazione, il momento storico, l'epoca. Il discorso concettuale del pensiero storico continua ad essere in ogni modo un intento speculativo, anche se frustrato, che non fa altro che dare l'apparenza di eternità e razionalità a ciò che è pragmatico e temporale. Il suo destino è quello di una inevitabile derivazione pragmatica e strumentale. Quando il pensiero si trasforma in pura demistificazione di sé, la ragione deriva in pragmatismo, si strumentalizza, trasformandosi in ideologia o tecnica, concludendosi così la peripezia del pensiero esclusivamente storico. La relazione del discorso solo espressivo, solo storico con l'allegoria nel suo senso moderno può vedersi di nuovo se guardiamo al divario esistente tra l'esplicito e l'implicito del suo discorso. Nel pensiero che si riconosce esclusivamente come figlio del proprio tempo, nel pensiero senza verità, l'esplicito è così poco significativo che, dovendo cercare in altro il proprio significato, rinvia all'espressione nascosta dal discorso. Comprendere in tal caso significa smascherare, cioè sostituire il sottinteso all'esplicito. Il pensiero storico puramente espressivo non dice quel che fa, giacché c'è una discrepanza fra ciò che in esso si dice e ciò che si fa, sia questa discrepanza frutto dell'ingenuità o di una cattiva intenzione. E la sua verità possibile è l'esplicitazione, cioè lo smascheramento della verità occulta. Il suo significato non è in se stesso, ma nella sua razionalità, in un'altra cosa, nella epoca dalla quale è razionalizzazione. L'esplicitazione dell'implicito, come nel caso dell'allegoria in senso moderna, è completa. Portato alla sua totale esplicitazione, il compito del pensiero è finito e l'esplicito del discorso, totalmente svuotato dal suo nascosto significato, resta come un residuo insertibile. Invece il pensiero che Parison considera rivelativo ed espressivo ad un tempo, che chiama anche semantico, al contrario del pensiero che si riconosce soltanto storico, che chiama critico, contiene una serie di tratti appartenenti alla sfera del simbolo ed è in opposizione all'allegoria. Nel pensiero rivelativo, la relazione ed insieme espressivo, la relazione fra esplicito ed implicito è molto diversa. C'è anche una distanza tra il detto e il non detto, ma in tal modo che la parola lascia irradiare, senza poter esaurirla, una sorgente di significati. Al contrario di quanto succedeva nel pensiero soltanto espressivo, ha il suo significato in sé, non in altra cosa, ma in modo tale che tale significato possa essere ma non in modo tale che tale significato possa essere totalmente esplicitato, come invece succedeva nel pensiero soltanto espressivo. L'aspetto rivelativo del pensiero conserva i tratti tradizionali del simbolo come evento istantaneo che lascia una profonda impronta nell'animo, suggerendo tante cose alla meditazione e che Parison descrive con la metafora del braccio. Cito da Parison: la verità non si lascia cogliere
che come inesauribile e dell'inesauribile non ci può essere che rivelazione. Trattandosi non di cogliere la verità una volta per tutte o di deplorare l'impossibilità di darne una formulazione definitiva, ma di trovare un'apertura ad essa e trarne un barlume o un lampo che, per quanto fioco o fugace, è estremamente diffusivo, essendo inesauribile la verità che ne appare. Fine della citazione. Il compito della filosofia, che per Parison è il compito dell'interpretazione, è quindi infinito, non per l'ineffabilità della verità, ma per la sua inesauribilità e per la sua resistenza ad essere totalmente esplicitata e oggettivata nella parola, che invece è proprio grazie a ciò è capace di irradiarla e rivelarla. Il mito viene inteso in questa prospettiva non come soltanto primitivo o primordiale, ma invece è anzitutto come primigenio e originario, cioè come una prima esorgiva captazione del vero che è indistinta e confusa, non tanto perché sia elementare e intuitiva, quanto piuttosto perché è feconda e pregnante, e in questo senso radice comune delle più alte attività umane, quali l'arte, la filosofia, l'etica, la religione, che ad esso attingono senza mai esaurirlo e che da esso si svolgono senza mai sopprimerlo e che, lungi dal mirare a sostituirglisi, piuttosto ne invocano la continua presenza, che per esse unica garanzia di un'alimentazione costante ed un'ispirazione sicura. Fine della citazione. Ma arrivati a questo punto potremmo domandarci, e così fa il nostro filosofo: se il pensiero storico si sottomette a una desmitificazione, perché non immaginare una demitizzazione per il pensiero rivelativo, che trova nel mito, insieme ad altre manifestazioni, una delle sorgenti inesauribili dalle quali si nutre il pensiero? Secondo Parison, l'intento, cioè la domanda è se il pensiero soltanto espressivo deve essere demistificato, perché non pensare ad una demitizzazione del pensiero rivelativo? Secondo Parison, l'intento di demitizzazione del pensiero rivelativo è destinato a fallire. Il più grande dei pregiudizi razionalisti consiste nel credere che si può eliminare il mito con il logo. Mito e logo hanno funzioni diverse, sono insostituibili. Il logo non può sostituire il mito e il mito non può essere considerato come una forma inferiore di logo. In questo senso dice Parison: il mito che si lascia distruggere dal logo non è mito, ma logo embrionale. E il logo che vuol distruggere il mito non è logo, ma mito inconsapevole. E tutto ciò non significa d'altra parte dedurre dal carattere, potremmo dire, mitico del pensiero rivelativo la conseguenza, come già abbiamo detto, di una programmatica e deliberata mitologia. Parison tiene ben distinti mito e mitologia, cioè fa una distinzione tra la radice mitica del pensiero, che attua come germe e sorgente di quest'ultimo, da ogni equivoco e razionalismo, e con ciò comprende il mito come una realtà con la quale il logo confina e dalla cui limitazione trae la propria identità. In questo modo il mito non si colloca più nella dialettica fra passato, presente e futuro e assume un'accezione più esistenziale e storica. La differenza tra la visione di Vattimo estratta dal citato articolo e quella di Parison può essere dedotta dalla loro diversa terminologia. Vattimo usa il termine demitizzazione per tutto il processo di disincanto del mondo, che Nietzsche raccoglie, per esempio, in un modo paradigmatico
nel testo Come il mondo divenne favola del Crepuscolo dell'idea, dove sono presi in considerazione i processi nei quali i miti religiosi e artistici cadono, ma anche quelli che appartengono al mondo moderno, i miti della ragione, della scienza, eccetera. La demitizzazione della demitizzazione restituisce un po' del suo valore al mito, ma entro il contesto del pensiero debole. Parison, invece, usa due termini ben distinti: demistificazione e demitizzazione, e così difende l'idea che esiste un sostrato mitico che nessun processo di demitizzazione o di razionalizzazione può neutralizzare e che, senza confondersi con il logo, è inseparabile da questo, sorgente dalla quale il pensiero attinge in un esercizio infinito nel quale la verità si possiede soltanto nella forma di dover sempre essere cercata. Questo risultato paradossale, questo salvare la verità a cambio di considerarla come origine e non come oggetto, come pluralità di interpretazioni non aleatorie e arbitrarie, ma radicate in una realtà allo stesso tempo personale e ontologica, che si situa sempre più in là di esse, costituisce un'opzione diversa da quella di Vattimo, per il quale il ritorno del mito supera l'opposizione tra razionalità e irrazionalità nell'era postmoderna. Se torniamo adesso all'ambito dell'estetica, vediamo che lo stesso principio dell'interpretazione regge il processo di formazione dell'opera d'arte e della sua lettura o esecuzione. Infatti, la comprensione dell'arte da una prospettiva ermeneutica è primordiale per lo sviluppo dell'ontologia. Se si può stabilire una relazione così stretta tra mito e verità, ancora più ovvia è la relazione tra mito e processo di formazione dell'opera d'arte, appartiene a quest'ultima all'arte figurative, musicali, discorsive. Così la verità può essere colta soltanto da una prospettiva individuale e come qualcosa... Scusate che ho cominciato a leggere male questa frase. Così come la verità può essere colta soltanto da una prospettiva individuale e come qualcosa che per propria natura non si può oggettivare ed esplicitare definitivamente, giacché non è possibile uscire dalla propria prospettiva per poter paragonarla con una presunta verità in sé, altrettanto succede nell'arte. Ogni opera d'arte ha bisogno della sua esecuzione, lettura, che vuole rendere l'opera nel modo migliore, essere un'esecuzione piena della sua realtà sensibile e allo stesso tempo spirituale. Quando si fa l'esecuzione di un pezzo musicale, ma anche nella lettura di un romanzo, nella visione di un quadro, l'esecutore aspira a far vivere l'opera nella sua pienezza, ma non c'è possibilità di paragonare la cosa che bisogna interpretare e l'interpretazione stessa. L'interpretazione si caratterizza quindi per l'impossibilità della comparazione. Allo stesso modo, nel processo della produzione artistica, l'opera d'arte attua come forma formante, come spunto, prima di esistere come forma formata. L'artista accoglie un germe di creazione che contiene in sé, in un modo implicito, la futura opera. Ecco qua una definizione dell'importante termine filosofico di spunto. Lo spunto è come una nebulosa, una definizione no, una delle tante formulazioni. Lo spunto è come una nebulosa in cui già si annuncia la costellazione, un nucleo in cui si incentrano i componenti essenziali, una cristallizzazione nella quale i vari elementi vanno cercando il loro posto, un plesso organico e selettivo che esclude e rifiuta nella misura in cui assimila e adotta. Fine della citazione. Quel sottofondo inoggettivabile e inesauribile, quella presenza mai del tutto configurabile che abbiamo messo in rapporto con l'idea di mito e simbolo, è la garanzia del dialogo tra l'artista e il lettore o esecutore dell'opera d'arte.
ma vadiamo nel luogo concreto nel quale Parison, facendosi eco dell'esperienza artistica, chiama in causa il termine mito. C'è chi parla di una macchia di colore da cui cavare l'immagine suggerita e condensatavi, o del primo verso di una poesia che reclama d'essere collocato in un tutto adeguato, o di un incidente nel corso dell'improvvisazione musicale che sollecita il proprio svolgimento, o della forma o delle venature di un blocco di marmo che ispirano il profilo della statua, oppure anche di un'aura musicale o di un ritmo particolare che presso molti poeti è il primo germe dell'opera, anteriore perfino alla scoperta delle parole, e che convenientemente sviluppato prenderà all'organizzazione del poema, disponendone le parti ed avvolgendo nell'intero corpo di una continua musicalità, o di un'immagine simbolo che, povera di per sé, è caricata di sensi intrecciati e di riferimenti proliferanti, o, come è recentemente stato detto, di un mito che precede la figura, contenendola come un simbolo misterioso e un'estatica intuizione che sono il vivaio e il fuoco centrale delle immagini da interesse nella visione e nel discorso della poesia. Lo stesso Parison innota enumera gli artisti ai quali si riferisce e chiarisce che questa accezione di mito come immagine simbolo gli viene ispirata dagli scritti poetici di poetica di Pavese. Questa esposizione, mi sto avviando alla fine, ha cercato di introdurci nella filosofia di Parison per quel che riguarda l'importanza e il significato del mito e la sua connessione con l'idea di verità ermeneutica e rivelativa da lui proposta, cercando di far dialogare il suo discorso con quello della postmodernità che elaborerà Vattimo. Non possiamo però affrontare in questa sede tale argomento che sarebbe troppo ampio e che esigerebbe più profondi scavi. Vorrei finire rileggendo i bei brani sul mito e il simbolo che Parison estrae dagli scritti critici di Pavese e che mette in nota, non senza rilevare che questa particolare nozione di mito come spunto sarebbe, sebbene non sia esattamente la stessa, è senza dubbio propiziatoria, lo diciamo intuitivamente, dell'idea di mito che abbiamo estratto da verità e interpretazione, che avrà un luogo di rilievo nella futura ontologia della libertà. Ho detto in un altro modo, la verità rivelativa nell'ermeneutica e futura ontologia della libertà è direttrice dell'idea di spunto come mito e simbolo nell'estetica. Con queste belle parole pavesiane riferite al mito finiamo. Il mito precede, non è l'espressione che gli si dà. Immagine o ispirazione centrale, formalmente inconfondibile, cui la fantasia di ciascun creatore tende inconsciamente a tornare. Mitica è questa immagine in quanto il creatore ritorna sempre come a qualcosa di unico, che simboleggia tutta la sua esperienza. Essa è il fuoco centrale non soltanto della sua poesia, ma di tutta la sua vita. Ciascuno ha una ricchezza intima di figurazioni, le quali compongono il vivaio di ogni suo stupore. Se le ritrova innanzi, nei momenti più impensati dell'anno, suggerite da un incontro, da una distrazione, da un accenno. La riduzione a figura, a chiara visione, a conoscenza mondana di un'estatica e rovente intuizione mitica può soltanto avvenire sul terreno di una fredda consuetudine tecnica. Mito è quell'interiore immagine estatica, embrionale, gravida di sviluppi possibili, che è all'origine di qualunque creazione poetica. Il poeta che altro fa se non travagliarsi intorno a questi suoi miti per risolverli in chiara immagine e discorso accessibile? Bene, io credo a nome di tutti di dover ringraziare
la dottoressa Codiasso, che ci ha condotto nei sentieri della filosofia, che senza dubbio è un supporto importante, inevitabile per comprendere a fondo cos'è il mito. E immagino che tutti noi avevamo le nostre opinioni e le quali da questo incontro con Pairson e con gli altri autori che sono stati citati, in primis Gianni Vattimo con il suo pensiero debole, al quale in qualche modo il nostro autore si contrappone, abbiamo potuto dare uno sguardo dall'alto alla materia mitica e vedere quali sono le componenti, i presupposti. Naturalmente ognuno di noi rispetto al mito ha un'esperienza diversa, chi più spiritualistica, chi più letteraria, chi più filosofica, e quindi forse diversa può essere la misura con la quale, non voglio dire comprendiamo quello che è stato detto in tutta la sua complessità, che peraltro era notevole, ma ci confrontiamo in sostanza per verificare se la nostra idea di mito possa da questo trarre arricchimenti, come sicuramente è stato. Ora, concluso questa esposizione, è stata molto interessante e convincente, devo dire, io vorrei chiedere se qualcuno volesse intervenire, e vi rivolgerei in primo luogo all'unico filosofo presente, il professor Corselli. Ma mi piace intervenire non in quanto filosofo, ma in quanto attento uditore di un pubblico altrettanto attento. E devo dire che la nostra relatrice ci ha magistralmente restituito e restaurato l'esprit de finesse di Paresonna. Paresonna è un maestro del nostro tempo. Gli allievi, secondo il mio modesto parere, non riescono a diventare maestri del nostro tempo, e non riescono a diventare maestri del nostro tempo quantunque allievi di fama, per come Vattimo o come Umberto Eco o come Sergio Gilone, in quanto hanno operato il tradimento del padre. Anche qua potrebbe essere un richiamo mitico psicanalitico. A me non piace molto il tradimento del padre, non mi piace molto leggere i miti in questi termini. Perché? Perché per noi che abbiamo, ci siamo sporcati le mani, no? Negli ultimi 25 anni con queste tematiche, e abbiamo un po' conosciuto sia Paresonna che gli allievi, il pensiero debole è il pensiero della modernità, no? Il pensiero di cui Vattimo si fa corifeo, portavoce, sostenitore, e da quello che appunto lei ha magistralmente detto è un pensiero che tradisce il pensiero rivelativo, di cui invece Paresonna rappresenta uno splendido personaggio in quanto greco e cristiano, in quanto capace di avere tampos, stupore, no? Stupore dallo spunto, da quello che appunto abbiamo chiamato nebulosa o germinazione. Non uso quel termine mito, il mito come germinazione, il mito come spunto, eccetera, quindi il tampos dei greci, e anche la solarità della verità, perché se la verità è aletheia, è da riscoprire, tuttavia la verità riesce ad essere solare, riesce ad essere rivelativa, mentre noi moderni ci avviciniamo alla verità con uno spirito, direbbero i francesi, malvagio, il dubbio, da cui poi
la necessità di smascherare. Anche qua c'è tutto il filone genealogico da Nietzsche sino all'attimo che scrive su Nietzsche, ma io preferisco Heidegger che scrive su Nietzsche, no? Qui vedo molto in tutte queste problematiche che riguardano lo storicismo e la storicità, la filosofia speculativa della storia, no? Quella tradizionale, per la quale poi oggi il pensiero, secondo le figure di Hegel e della fenomenologia dello spirito, deve essere successivo a se stesso, fino a quando poi in Hegel la negazione, la sintesi è negazione della negazione e quindi riaffermazione della tesi, dell'affermazione originaria. La modernità dice tutte queste cose malamente, e le dice malamente parlando di demitizzazione della demitizzazione. In fondo è lo schema hegeliano, laddove però recupera non una verità forte, ma una verità debole, come lei appunto ha tracciato anche visivamente. Ebbene, è un approccio malvagio nei confronti della verità. Nei confronti della verità, ma lei l'ha anche detto, l'atteggiamento è un atteggiamento di amicizia del sapere per guadagnare una verità che non si può catturare, non si può chiudere, non si può definire. Perché? Perché altrimenti cesserebbe la tensione verso Platone e tutto quanto. Allora, per quanto riguarda queste problematiche in cui si muove Peresson, secondo me Peresson ha un gemello nella cultura tedesca ed è Verità e Metodo di Gadamer, ed è il gemello italiano di Verità e Metodo di Gadamer, per ambedue si affida all'interpretazione o all'ermeneutica, lo diciamo meglio con la frase greca, si affida all'ermeneutica l'ultima, se vogliamo, capacità della filosofia nella modernità di essere amica della verità, senza guadagnarla. E guai se la guadagnasse, cesserebbe tutta la storia della filosofia, poi cesserebbe il nostro modo di ragionare con concetti laici, perché io qui penso ad un'altra cosa: io sono la via, la verità e il metodo. Se parliamo di verità rivelata, la rivelazione attraverso i concetti laici ci fa stare in una dimensione di secolarizzazione che aspira ad un assoluto senza poterlo mai raggiungere. Se invece la verità è impositiva, io sono la vita, la via, la verità e la vita, allora qui tutte le categorie dello storicismo tedesco, da Dilthey, no? La vita, dal Leibniz, il vissuto, alla verità, no? Tutte le categorie dello storicismo tedesco si ricompongono in maniera diversa. Certo, c'è una parafrasi. Peresson è un filosofo cristiano, non segue lo spiritualismo cristiano tradizionale, ma è impregnato di cultura cristiana, mentre invece Vattimo no. Allora, ecco, io la ringrazio per aver restaurato l'esprit de finesse di Peresson, ed è un esprit de finesse che trova poi la propria radice coscienzialistica, senza cadere però nella solipsismo della coscienza, quando tutto sommato c'è anche un eco di Agostino, di Sant'Agostino, in interiore nominario. All'interno di noi possiamo trovare questo raggio, no, di luce che è la verità. E il mondo della modernità o la postmodernità ancora non sono usciti fuori da una dimensione di senso, che è da un lato la perdita del divino nel mondo, anche quel divino greco che suscitava stupore, e dall'altro lato affondare sempre di più nella secolarizzazione che ci porta poi al relativismo o all'incomunicabilità
dei mondi culturali e degli orizzonti di senso dei mondi culturali. Paterson da italiano, da latino, diciamo così, propone un percorso, un metodo, ecco, qua penso verità il metodo, un metodo che è convincente. Tuttavia, parlavamo ieri, io ho avuto l'onore e la fortuna di conoscere padre Sonda e padre Pigliette. Ecco perché quando lei ha citato padre Pigliette ho detto fra di me, sì, è vero, i due si stimavano, i due si conoscevano molto bene e comunicavano filosoficamente tra loro. Allora, è un percorso, tuttavia purtroppo è un percorso senza allievi nella cultura italiana. Ma anche Paterson, a mio avviso, ha staccato per quanto riguarda l'estetica con le tradizioni italiane, che erano le tradizioni del neorealismo e le tradizioni del crocianesimo. Cioè Paterson rappresenta nella filosofia italiana, intorno agli anni 50, veramente un giro di boa, un punto di arrivo, perché è anche l'unico che conosce la filosofia europea tedesca. E malamente noi pensiamo, quando parliamo, diciamo sempre di filosofia dell'esistenza, dell'esistenzialismo. In realtà non è l'esistenzialismo quale si intende, Sartre, eccetera, ma è una filosofia appunto dell'essere e della comunicabilità dell'essere. Quindi io la ringrazio doppiamente per avermi ricordato l'uomo, la figura, ma anche per avere voluto di questa ora di filosofia teoretica, noi la chiamiamo così, speculativa, per cui si vede che qui c'è la formazione filosofica unita alla filologia, perché la filologia in filosofia è importantissima, è quella genealogia di cui parlavamo. Quindi grazie per questa bella conferenza che ci ha regalato. Ringraziare la di tutti anche il professor Corselli, che come al solito ci ha tenuto una lezione magistrale sulla materia della conferenza di oggi. Bravissimo come sempre. E voglio dire di Monsignor Corselli che se non è un uomo grande è un grande uomo. Qualche altro commento? Prego, professor Musso. Grazie. Io sono particolarmente colpito da questa dinamica stasera così puntuale, così coinvolgente, e devo dire che per molti versi mi ritrovo anche con l'analisi che è stata fatta dal professor Corselli, anche se io più da un punto di vista filosofico, perché non sono filosofo ovviamente, ma sono uno studioso del mito e della psiche, e preferisco vedere ovviamente il tema che è stato esposto stasera in relazione all'aspetto psicologico. E devo dire che Paterson ha la possibilità, certamente ha avuto la possibilità nel corso della sua vita, di confrontarsi anche con l'evoluzione degli studi psicologici e del rapporto tra mito e psiche, cosa assolutamente importante nel nostro tempo, perché se all'inizio partiamo da un Freud che da un punto di vista razionalistico guarda il mito come se fosse una delle epifanie della mente infantile, dall'altro abbiamo una crescita invece in Jung e nell'ambito jungiano di una consapevolezza molto più ampia che fa del mito un momento di riflessione che riconduce al dato ontologico in maniera ferma. Ecco perché è importantissimo dal mio punto di vista proprio il pensiero di Paterson da questo punto di vista. Perché? Non perché si contrapponga ad Heidegger, per esempio. Secondo me invece in qualche modo si intendono, usano parole diverse, ma perché intanto si contrappone all'attimo ed è giusto che lo faccia. E non, per carità, io assolutamente non assumo, come dire, un atteggiamento ideologico, lungi da me, non mi interessano proprio gli aspetti ideologici, però mi interessa dal punto di vista, come dire, della
completezza della coscienza, no? Da quando gli studiosi americani, Julian Jaynes e altri, ci hanno spiegato, forse in maniera un po' troppo elementare per noi che siamo più complicati dal punto di vista teoretico, ci hanno spiegato questa cosa dei due emisferi, no? Quello sinistro razionale, quello destro intuitivo, col ponticello che poi riconnette. Ecco, questo significa già un modo di guardare dall'alto il fenomeno, non di infilarsi dentro e come la tifoseria fare il tifo per l'emisfero destro o per l'emisfero sinistro. La completezza della coscienza è al di sopra. Ecco dove l'importanza di questo tipo di pensiero, ed ecco dove confluisce in fondo da un lato quella l'ontologia che gioca con l'espressività e col simbolismo in Peterson, con il senso del mistero e dell'ineffabile in Heidegger. Qui invece, guardandoli dall'alto, ci troviamo molto più vicini di quanto non sono se li esaminiamo dal punto di vista teoretico-filosofico magari. Quindi questo, grazie. Altri interventi? Se non ci sono altri interventi, credo che possiamo concludere questa nostra serata ringraziando nuovamente i partecipanti, ringraziando soprattutto la nostra relatrice che è stata molto completa, molto interessante, e possiamo dire di uscire da qui avendo maggiori nozioni o comunque maggiori elementi e spunti di riflessione di quando siamo entrati. Grazie ancora. Bene. Gli ultimi tre sono stati successi, gli ultimi tre sono stati Sì.